Che hai nella testa tu? È solo un bebè. Con quello lì non devi giocare mai più. Qualcuno si farà male per colpa sua. Povera Kala, quello è una disgrazia. Per tutti noi. Carino! Per poco non facevi fuori mezza famiglia. È ricominciata la cascata degli elefanti. Già sento Kerchak. Per poco non uccidevi qualcuno. È solo un cucciolo. Imparirà. Non sopravviverà mai nella giungla. Non sa correre, non sa arrampicarsi. È un pericolo per tutti noi. Ora farò un verso impressionante. Ehi, Pulce! Lo sai che scherzo, vero? Certo. Non stavo prendendo in giro te. Stavo prendendo in giro Kerchak! Ha! Will! Grazie a tutti.